Aiutare Io aiuto Tu aiuti Lei aiuta Lui aiuta Lei aiuta Esso aiuta Noi aiutiamo Voi aiutate Loro aiutano Io aiuto Tu aiuti Lei aiuta Lui aiuta Lei aiuta Lei aiuta Esso aiuta Noi aiutiamo Voi aiutate Loro aiutano Loro aiutano Loro aiutano Loro aiutano Loro aiutano Leoro aiutano Loro aiutano Loro aiutano Areuuto Loro aiutamo